Due strade divergevano in un bosco giallo e mi dispiaceva non poterle percorrere entrambe ed essendo un solo viaggiatore rimasi a lungo a guardarne una fino a che potei. Poi presi l'altra perché era altrettanto bella e aveva forse l'aspetto migliore perché era erbosa e meno consumata sebbene il passaggio le avesse rese quasi simili ed entrambe quella mattina erano lì uguali con foglie che nessun passo aveva annerito. Misi da parte la prima per un altro giorno pur sapendo come una strada porti ad un'altra dubitavo se mai sarei tornato indietro. Lo racconterò con un sospiro da qualche parte tra anni e anni. Due strade divergevano in un bosco e io io presi la meno percorsa e quello ha fatto tutta la differenza.